contenta di trovarmi qui, di essere stata invitata a raccontare un po' quello che sto facendo qui nel territorio insieme ad un gruppo di donne ormai dal 99, formalmente dal 99, da quando abbiamo deciso di dare vita all'associazione, mi sentite? All'associazione Centro Sperimentazione Autosviluppo. Il nostro percorso è cominciato da un senso di responsabilità e consapevolezza di voler vivere in un territorio nel momento in cui si stava affacciando la crisi mineraria potentemente. Quindi il nostro desiderio era quello di volerci creare in un certo qual modo un futuro secondo anche i nostri bisogni più profondi e più veri. E alcuni di noi non si sentivano realizzati nella società globalizzata, tutto veniva deciso dall'esterno, anche il nostro cibo, tutto quello che serviva per soddisfare i nostri bisogni. Quindi il nostro primo pensiero è stato quello che potevamo... Non si sente? No. Sì, si sente, Teresa. Cioè il nostro primo pensiero forte è stato quello di pensare che potevamo cambiare la nostra vita a partire da noi, dalle nostre scelte quotidiane. E la prima cosa a cui abbiamo pensato è stato proprio il cibo, la nostra dipendenza dal supermercato, dall'economia globalizzata. E da lì siamo partite per cercare di cambiare. Ci siamo guardati intorno e abbiamo cercato chi intorno a noi poteva produrre un cibo diverso, quindi un cibo prodotto localmente ma anche prodotto in un altro modo, rispettando la terra, rispettandone gli equilibri, non inquinandola e fornendoci quindi qualcosa di più completo del solo cibo come nutrimento per il nostro corpo, ma fornendoci anche un cibo che cambiava in un certo qual modo il nostro modo di essere nella vita. E abbiamo così incontrato le persone che nel territorio avevano iniziato a praticare l'agricoltura biologica, l'agricoltura biodinamica. Abbiamo conosciuto da subito Monica Ioanni e abbiamo iniziato ad avere con alcuni produttori del territorio un rapporto di fiducia, abbiamo cominciato a creare dei legami. Questo è stato il primo nostro passo, sostenere i piccoli produttori del territorio che coltivano rispettando la terra, rispettando la salute. Cammin facendo abbiamo sentito l'esigenza di fare dei passi avanti in questo percorso e abbiamo pensato che fosse necessario proporre qualcosa che potesse aiutare i giovani a ritornare alla terra. Abbiamo così pensato di organizzare dei corsi di formazione creando proprio direttamente degli orti. Vorrei mandare poi il biospot lo mandiamo alla fine anziché all'inizio. Gli orti. Sì. Questo qua, guarda, sì. devi spostare un po'. Vieni. Allora, quindi diciamo il nostro percorso è stato quello nel tempo di passare dal sostegno ai produttori biologici, biodinamici del territorio, è stato quello di passare alla promozione di una facilitazione del ritorno alla terra. E abbiamo creato il primo orto circa 3 anni fa a Masainas nell'azienda biodinamica di Tobia De Sorus.
Queste sono delle immagini appunto del lavoro di preparazione che abbiamo fatto con un gruppo piuttosto grande, che inizialmente noi pensavamo a questo progetto, come ad un progetto per il nostro territorio. Invece, come abbiamo dato la comunicazione, c'è stata la richiesta da parte di diversi giovani di diverse parti della Sardegna che sono venuti a fare il corso con noi e a fare anche l'orto. Questo che vedete è Maurizio Fadda, di cui ha parlato Bogore, che è stato il nostro maestro, che ci ha insegnato appunto a fare l'orto, il primo orto. Possiamo anche andare avanti. Non commento adesso altre cose sugli orti. Soltanto appunto, come vedete, questo lavoro, l'orto sinergico, è un modo di coltivare la terra che mette le piante in sinergia, ma mette anche gli esseri umani in sinergia. Qui vi dico solo questo perché non possiamo approfondire. Questa è la valutazione dell'orto, del lavoro in cui ciascuno c'erano anche dei bambini. Questo è l'orto dopo circa un anno dall'impianto. Da questo orto sono nati altri orti. Questo è l'orto di Villa Cidro, l'orto Agostino, questo è sempre l'orto Agostino a Villa Cidro. Questo è l'orto di Barrali, spiega che produce, che non è sì, si vede, cioè, si vede. Ecco, a proposito dell'orto di Barrali, vorrei far sottolineare che Roberto Gessa, che ha partecipato alla formazione qui a Masainas, quando ha impiantato l'orto e ha iniziato la produzione, ha ricevuto molti contadini del suo paese che andavano a osservare con meraviglia quello che stava succedendo. Questo è un orto fatto a San Benedetto, l'orto in produzione. Questo forse è il mio orto, qui anch'io ho fatto l'orto, questo è mio nipotino che ha partecipato all'orto. Oltre appunto agli orti nei vari paesi, stiamo realizzando anche degli orti nelle scuole, gli orti scolastici, proprio per quel lavoro di formazione appunto nei confronti dei bambini. Sì. Abbiamo iniziato questa settimana anche un orto qui a Carbonia, presso l'ospedale psichiatrico, la casa famiglia dell'ospedale psichiatrico, come esperienza di un tentativo appunto di dare il nostro contributo per il benessere delle persone, perché pensiamo che coltivare un orto non sia soltanto produrre qualche cosa che serve per la nostra vita materiale, ma qualche cosa che serve anche per la nostra vita spirituale, per il nostro benessere complessivo. E quindi questa esperienza dell'orto presso l'ospedale ha questo significato. Avrei tante cose da raccontarvi che non posso raccontare perché non c'è il tempo. Vi rimando al nostro sito www.domusamigas.it, dove potete trovare, se avete voglia, tutte le informazioni e tutto il percorso anche culturale che noi come piccolo gruppo di donne abbiamo tentato di elaborare, non soltanto delle pratiche ma anche chiamiamo degli aspetti teorici. Abbiamo creato delle carte, come vedete lì ci sono la carta dell'autosviluppo, che appunto creando delle mappe mentali per il nostro procedere, che poi sono state di ispirazione anche a tante altre persone, non soltanto in Sardegna ma anche in altre parti d'Italia, dove ci invitano a raccontare. Quindi abbiamo creato una carta del gruppo d'acquisto, una carta del turismo responsabile, perché ci occupiamo anche di turismo, colleghiamo le varie forme di economia locale anche al turismo. E anche lì, il nostro progetto si chiama Domus Amigas, anche lì trovate sul sito le nostre informazioni. Volevo sottolineare un altro
Ah sì, sono tante le cose che vorrei dire. Questo ho desiderato che fosse presente qui con noi stasera Umberto De Lussu, che praticamente rappresenta per noi una filiera intera che in collaborazione con lui e con altri piccoli produttori del territorio siamo riuscite a realizzare. Lavoriamo prevalentemente con i comuni rurali, abbiamo lavorato col comune di Musei, dove abbiamo portato questa esigenza di ripristinare la cultura del grano, in particolare del grano capelli, ed è nato questo bellissimo progetto di Umberto De Lussu, che fa il pane con il grano capelli. Vorrei che Umberto potesse dire, se adesso è il momento, potesse dire qualcosa.